This has all the extraordinarily well coordinated and devastating terrorism against our nation will not stand. The government will hunt down those responsible. Terrorism means striking terrorists on our people. That has been accomplished. Siamo in guerra, in una silenziosa e dilaniante guerra, senza confine. Tutto il mondo è coinvolto, i tormentoni nelle radio risuonano come allarmi antiaereo, mentre noi restiamo inermi e senza parole. Le nostre divise, le trovate in saldo nei grandi moloch commerciali fagocitanti ogni cosa, è l'illusione della felicità. È guerra nelle case, guerra sul lavoro, guerra al parco divertimenti, guerra ai matrimoni, guerra per le strade. Siamo in guerra. Le nostre trincee sono incomodato d'uso. Paghiamo a rate le nostre prigioni. Siamo in guerra. Siamo nella grande guerra da cui non si può proprio uscire, di cui non si può più fare a meno. Nobel all'Europa della guerra. Nobel all'America della guerra. La vera pace è la vostra guerra. Scorrevoli di cristallo, ripostigli per borse, guardie private, direttori e casseforti e segretari col boss pacco. I generali ci trovano di attese e speranze postdatate, ci osservano mentre ci accoppiamo bramanti un nuovo soldato. Ma siamo i figli della guerra, le nostre armi sono da scarico, i nostri nemici invisibili. L'importante è stare allerta. Il colpo letale potrebbe giungere da un momento all'altro e da ogni dove. Siamo in guerra, in questa grande, lunga, eterna guerra. Osserviamo compiacenti statistiche e aspettative e qualità di vita migliori e così ci assicurano la vita. Come la macchina. E anche Cristo è in guerra. Anche Buddha è in guerra. Anche loro giacciono ai piedi del Empire State Building, stupefatti dal loro splendore, agognanti l'ultimo piano. In questa guerra gli spari si sentono nelle mani dei mendicanti o i piattini ai bordi delle strade. In questa guerra si invecchia prima, perché solo con la morte si può uscire vincitore. Thank you.
Ennesimo truffo. Che tutto l'universo non sia altro che un gioco di ologrammi di alcuni dei burloni. Che il sangue di Elea ce lo disse, ma noi non ci credemmo. L'ultima promessa non mantenuta riguarda gli anni della potenza. Ci avevano spiegato il tempo, la consuetudine. Ci avevano insegnato ad amare i pranzi di Natale, le uova di Pasqua dello zio importante. Ci avevano nascosto però che la madre ruba i parenti, annulla la progenie natizia. Erano gli anni del finto intellettualismo, della pretesa di eternità. Gli anni in cui i capelli erano lì, per forza, fino ai 30 almeno. Erano le giornate di sole in cui la campanella delle 13 era la libertà dell'erba. Poi la libertà divenne prigione di un divano rosso. Nei pomeriggi il vecchio Hank ci prendeva le labbra e la lingua e i testicoli per le sue emozioni trasudanti. C'era chi ipotizzava, chi non voleva capire e chi faceva finta. Era proprio quel tempo in cui la virilità si misurava in centimetri, ragione per cui le proprie ex fiamme non dovevano mai andare con i conoscenti. Evitavamo i confronti, evitavamo di non pensare alla moneta, ma il delirio anticipato della mezza età ci raggiunse senza sosta. Il sole batteva su una lastra di marmo che copriva un forno, una volta accompagnato dalla voce della madre, nel ticchettio dell'orologio di oggi, quella voce fantasma si ripete solo nella mente, il sangue, le ginocchia e la bici sotto il trattore, il fieno, l'arco di legno, la tenda, coda di cane, puzza di piscio, di gatto, l'uovo viene a mancare, gli dèi scherzano ancora e viene meno anche la promessa dei 30. Non c'è nemmeno lei che incarna il sommo, la verità. Che la mezza età è a 20 anni e forse a 40 si muore e i denti si fanno più gialli. La mezza età è a 15, forse a 30 si muore, ha smesso anche il fumo di entrare. La mezza età è a 10 anni, forse sono già morto. Thank you.
un colpo. Un colpo di rivoltella che mi sfonda il cranio, lasciandomi naufragare in un lago di sangue. Bang. Non sarebbe affatto violenza. Violenza è primordiale istinto alla vita, è ciò che blocca le dita quando stai per premere il grilletto. Violenza è parole impronunciabili che rimbombano nella gran cassa del cervello. Violenza è centri di recupero e siringhe, urla sorde da bocche cucite con cotone di paura. È igiene mentale. Violenza è anima scaraventata contro muri di rendevolezza, che resta intatta violenza. È capitalismo vidioleso. Catene fabbricate con l'avorio delle tue zanne, violenza e orgoglio, e spregevolezza e piscio in pantaloni ubriachi. Violenza e fogli bianchi e blues incalzante, patta abbassata e folle di guardoni, e amore trascorso. Violenza e vomito di fame, fumo di sigaro che striscia su pareti di stanze con finestre serrate. Violenza sono io, che lecco ferite con lingua arida, sullo stesso campo di battaglia. O tu, che continui a dormire, girata dal dottore. Grazie. Siamo il collettivo 20 colorati. Grazie di essere venuti.